Com'è? Basta! Oh! Finito! Bella, eh! Basta! Non è duro, no? No, non riesce mai! Vedrai dopo! Vedrai dopo! Vedrai dopo! Ho tutto sentiero quello che è in piazza! Dopo c'è l'asfalto, dietro non lo muoio! Siamo giusto! Alla cagare! Alla cagare! Alla cagare! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Io invece l'ho presa benissimo. Grazie. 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 Grazie.